sono piombati i vagoni che qui trasportano i nomi e dove poi questi andranno e se mai scenderanno non chiedete chissà non lo so il nome nata ampichi all'impiantito il nome isacco canta impazzito il nome sarà implora acqua per il nome aronne che intanto di sete muore non saltar giù nome di davide tu sei un nome che porta a sventura che a nessuno è dato spaesato averlo qui è una gran sciagura tuo figlio abbia un nome slavo che qui ogni capello viene contato che qui bene e male sono distinti in base al nome e ai lineamenti non saltar giù il figlio sarà casimiro non saltar giù non è ancora l'ora come una risata e che già la notte e scimmiotta la ruota che batte una nuvola d'uomini passava due gocce una lacrima restava due gocce una lacrima arsura i binari vanno nella selva oscura tum tum fa la ruota non c'è uscita tum tum corre il treno delle grida tum tum destata nella notte sento tum tum i colpi sordi del silenzio non c'è uscita tumore